Salve gente, io sono Luca e in questo episodio volevo parlare del modo di dire se non è zuppa è pan bagnato. Questo modo di dire viene usato in una situazione molto precisa in cui sono possibili solo due risultati, cioè può succedere una cosa oppure può succedere un'altra cosa. Quindi le opzioni sono soltanto due, questo è il punto chiave del modo di dire. Non ci sono più opzioni, non ci sono tre opzioni, non ce ne sono quattro, ce ne sono due. Se non succede una cosa, ovviamente succede l'altra. Il fatto che non succeda la prima cosa implica che succederà la seconda. C'è una situazione di questo tipo, la prima cosa non succede, a questo punto una persona interviene o comunque dice che secondo lei succederà la seconda cosa. Ovviamente non dice niente di nuovo, perché vista com'era la situazione era ovvio che sarebbe successa la seconda cosa, perché se non succede una cosa succede l'altra. Quindi questa persona fa finta di indovinare, ma in realtà non indovina niente, perché comunque era ovvio che sarebbe successa quella cosa. A questa persona possiamo rispondere, se non è zuppa è pan bagnato, che significa? Tante grazie, se non è una cosa è l'altra. Non è che tu adesso hai indovinato perché sei un genio, quindi, oppure che è una tua idea che succederà quella cosa. È ovvio che succederà quella cosa. Se non è una cosa è l'altra. Un esempio per illustrare questo modo di dire potrebbe essere quel gioco che si faceva un tempo, prima degli smartphone, non so se voi abbiate presente, in cui si metteva un oggetto o nella mano destra o nella mano sinistra, poi si porgevano le mani così a un amico e si chiedeva dov'è l'oggetto, è qui o qui, e l'amico magari diceva a destra, aprivamo la mano e non c'era niente, e l'amico diceva ah vabbè allora è a sinistra. Ecco, in questo caso noi possiamo rispondere tante grazie, se non è zuppa è pan bagnato, cioè o era a destra o era a sinistra. Visto che non è a destra, è ovvio che è a sinistra. Ecco, questo è un esempio pratico e semplice. Ovviamente questo modo di dire viene usato anche in altri contesti, in cui comunque l'idea è sempre questa. C'è qualcuno che fa finta di indovinare qualcosa che in realtà non c'è bisogno di indovinarla, perché è praticamente qualcosa di ovvio, di conseguenziale, cioè se non succede questa cosa, succede quell'altra. Cioè, se l'oggetto non è nella mano destra, ovviamente è nella mano sinistra. Quindi viene usata in quei casi in cui c'è qualcuno che si presenta come l'esperto, fa finta di indovinare qualcosa, fa finta di giungere a una conclusione, quando in realtà è una conclusione ovvia, perché la situazione è tale per cui se non succede questa cosa, succede naturalmente l'altra. Spero che sia tutto chiaro e vi saluto.